Allora, la mia è intitolata Buon Natale, è altamente ironica, pragmatica e metropolitana. Buon Natale a te che non rilasci mai uno scontrino, a te che non sai convertire l'acqua in vino, a te che mi sorpassi col dito medio alzato, a te che regolarmente doni un regalo riciclato, a te che mi hai mollato per mancanza di coraggio, a te che all'attualità non sei diventato saggio, a te che rincori offerte speciali e ingannare non è poi il minore dei mali, a te che hai incarpito la mia bicicletta furtivamente come una saetta, a te che non rispetti mai le code, tante preghiere e anche qualche lode, a te che fai saldi con giacenze di magazzino, a te che raggire l'anziano e illudi anche il bambino, a te che ogni anno fai traboccare il carrello e detesti il mendicante tuo fratello, a te che vivi per il Dio denaro e trascorri una vita degnare, e infine a te che in qualche modo mi hai ferito il cuore, oggi è Natale, voglio essere migliore.